Mister Tamburino Siamo figli delle stelle, pro nipoti di sua maestà il denaro Per fortuna il mio razzismo non mi fa guardare Quei programmi demenziali con tribune elettorali Avete voglia di mettervi profumi e deodoranti Siete come sabbie mobili tirate giù C'è chi si mette degli occhiali da sole Per avere più carisma e sintomatico mistero Com'è difficile restare padre quando i figli crescono e le mamme imbiancano Quante squallide figure che attraversano il paese Com'è misera la vita negli abusi di potere Sul ponte smetto la bandiera bianca Sul ponte smetto la bandiera bianca Sul ponte smetto la bandiera bianca A Beethoven e Sinatra preferisco l'insalata A Vivaldi l'uva passa che mi dà più calorie Com'è difficile restare calmi e indifferenti Mentre tutti intorno fanno rumore In quest'epoca di pazzi ci mancavano gli idioti dell'orrore Ho sentito degli spari in una via del centro Quante stupide galline che si azzuffano per niente Minima immoralia Minima immoralia E sommersi soprattutto da immondizie musicali Sul ponte smetto la bandiera bianca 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 Minimal morality, minimal morality, minimal morality Minimal morality, and my only friend C'è un forte svento, and my dear, and my dear N'esiste, un forte svento, and my only friend Ah, ciao, non ti avevo visto là. Come stai? Buon compleanno, donno Mario. Ti volevo fare vedere la mia nuova stanza. Vieni, vieni. Questo abbiamo dipinto tutto grigio e poi c'è anche un po' di bianco, un po' di blu e un po' di giallo. E quest'estate è appena cominciato e già sto facendo tennis, sto con le amiche e poi tra due settimane sto con mamma, un'amica e Mario e andiamo a Europa e andiamo a Olanda, Belgio e poi ti vedo in Italia. E Mario viene solo per Olanda e Belgio e poi io sto con l'amica e mamma in Italia e andiamo a Roma, andiamo a Salerno e spero Capri, spero, non lo so però. E ci volevo solo dare un bacio. Buon compleanno. Buon compleanno. Ah, ciao, non ti ho visto. Buon compleanno, donno Mario. Adesso sto a casa, sto, non leggio molto, allora sto al computer a guardare un paio di film, però sto giocando molto tennis, quest'estate vado a giocare molte tornei di tennis. E ho preso quest'anno giocando a tennis, nostra squadra ha vinto due tornei grandi, abbiamo preso i cappelli così che sono un po' grandi, però vanno bene. Sì, speriamo di vincere questa prossima estate, però sì, tutto sta andando bene, gioco molto, faccio molti tornei e spero che tutto sta andando bene lì. Un bacio. Ciao, nonno Mario! Benvenuti a mia camera, buon compleanno! No, io sono appena tornata dal lavoro, lavoro a una compagnia di farmacia e faccio la finanza, molto su computer. E qua ho una bandiera italiana e poi la camera era di Mario, ma non più. Adesso, quest'estate, io lavorerò ogni giorno, dalle otto e mezza alle quattro e mezza, e dopo gioco a tennis. Non mi piace il lavoro tanto adesso, però speriamo che nel futuro le cose vanno un po' meglio. Spero che ci vediamo presto! Ciao, nonno! Ciao, nonno! Auguri e buon compleanno! Qui vivo io! Qua è dove dormo, sul letto, quasi fatto. E poi... Sì, questi... Questo è dove... Tengo i pantaloni... Per lavoro, per lavoro, per lavoro, vedi come vesto. E poi qui le camicie... Questi sono nuovi, eh? Nuovi, i camicie, i pantaloni... Altre camicie, pullover... Fai vedere il pullover. Molte pullover belli qua... Come questo... E poi... Qua... Un capotto... No, forse... E altri maglietti. E poi lì... Lì... Qua... Mi siedo... E guardo... La TV... E faccio anche la fisioterapia qua... E così passo il tempo. Ciao! Ciao, nonno! E ancora, buon compleanno! Ciao, nonno! Ciao, nonno! Ciao, nonno! Ciao, nonno! Ciao, nonno! Ciao, nonno! Grazie a tutti.